Ci sono domande che funzionano benissimo nella riconquista e altre che invece sono catastrofiche. Potresti aver utilizzato una o addirittura tutte e tre di quelle di cui oggi ti parlerò proprio all'interno di questo video. Un giorno Gianluca, durante il nostro percorso, mi disse: Domenico, ho bisogno di sapere questa cosa dalla mia ex, ho bisogno di chiedergliela assolutamente. Io gli risposi: Gianluca, se questo è funzionale al tuo percorso, fallo pure. Lui tentennò un po', alla fine decise comunque di farlo e il risultato purtroppo fu deleterio, perché quello che Gianluca chiese alla propria ex si trasformò in una rottura definitiva. Ti dirò tra poco anche cosa chiese alla propria ex. Quello che otterrai evitando queste domande sarà una stima maggiore nei tuoi confronti e soprattutto avrà una percezione di te totalmente diversa, una percezione nuova di una persona più sicura di sé. È quello che otterrai alla fine di questo video. Ora voglio la tua completa onestà e ti faccio una domanda. Non dirmi che non hai mai fatto domande al tuo ex o alla tua ex che poi hanno avuto sempre le stesse risposte inefficaci e che non hanno portato a nessun risultato. Se la tua risposta è sì, allora indicami queste domande sotto nei commenti, così aiuteremo tante altre persone, perché a quelle che oggi ti indicherò io si aggiungeranno anche ulteriori altre domande, ok? Domenico, quindi quali sono queste 3 domande catastrofiche che non bisogna mai fare? Io ti dirò quelle più diffuse, quelle che veramente non dovresti mai fare. Poi ce ne sono tante altre, magari li scopriremo anche nei commenti. Ora voglio dirti quali sono queste 3 domande. La prima in assoluto è: perché tra di noi è finita? Questa è una domanda da non fare mai, perché non avrai mai la risposta che ti aspetti. La seconda è: c'è un'altra persona? E anche questa è una domanda catastrofica, anche perché non ti verrà mai detta la verità. E infine: mi ami ancora? Anche in questo caso non ti verrà detta la verità, perché l'altra persona ti ama ancora. E quella è la verità, solo che in quel momento dovrà dire: forse non provo più lo stesso sentimento, forse non provo più la stessa cosa per te, e quindi questo ti farà ancora più male e soprattutto non otterrai il risultato sperato. Tornando a Gianluca, sai cosa chiese alla propria ex? E lo dico a bassa voce: ti stai puntini puntini qualcuno? Che poi è la traduzione di c'è un'altra persona, una delle domande che ti ho detto poco fa. Ecco, il risultato è stato deleterio. Ci abbiamo messo un bel po' di tempo per risollevare questa situazione, perché bisogna poi ricostruire prima la fiducia, poi andare allo step successivo, che è quello emotivo, quello comunicativo, e via via poi alla riconquista. Ci abbiamo messo veramente tanto tempo, e questo purtroppo per quelle cose che una volta dette, una volta uscite dalla bocca, purtroppo non possono più tornare indietro. Se vuoi realmente ottenere risultati, inizia proprio a prendere carta e penna e segnare queste cose, che in un certo senso sono solo azioni inefficaci che non ti portano a nessun risultato. Io parlo di tantissime azioni inefficaci da non fare, sono oltre 20 nel corso gratuito e in selezioni che trovi nel link in descrizione. Ti basterà solo lasciare nome e mail, potrai guardare una lezione al giorno per 6 giorni. Ti spiego proprio cosa dire, come comportarti e soprattutto di cosa hai bisogno per riconquistare la persona che ami. Alla prossima settimana, ti aspetto!